Ferre non ho idea di dove siamo, però ti devo dare una pessima notizia Sono tornate le lezioni distante e ti dovrò torturare Ferre non ci provare, guarda Sì che ci provo No, lasciami in pace Allora, allora Steph, se muori adesso possiamo ancora fermare tutto No Ferre Andarcere e fare un video di GTA normale, te lo dico È una lezione importantissima, ti divertirei un sacco E io le mappe nemmeno le ho provate, quindi ci possono essere cose strane Quindi farei schifo pure tu Potenzialmente sì E ragazzi, come va? Io sono Ferre Niki E io sono Steph, chiesto di chiama GTA 5 E oggi per mia sfortuna torniamo con le lezioni distante di Steph Non ho neanche voglia di fare quest'intro, perché io queste gare non le voglio fare, capito Steph? Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, non ne fai una da quanto ormai? Da due, tre mesi Ed ero molto felice di non farle No, no, ti mancavano tantissimo Solo che tu non te ne accorgevi E per te quelle giornate in cui ti svegliavi triste fin da la mattina Ecco, è perché ti mancavano queste gare ma tu non lo sapevi Quindi io sono qua per farti tornare felice Che faccio? Mi lancio? Boffere, non l'ho mai provato Ok, Steph, ti devi lanciare bene Eh sì Ti devi lanciare molto bene Perché se no non ci arrivi Ci dobbiamo mirare benissimo Sì, sì Allora, vado prima io o vai prima tu? Vai prima tu, vai Ok, vado Vai Allora, sembra un po' verso destra, tipo così Eh Sì, lo prendo, lo prendo, lo prendo Non sono salito sopra ma almeno mi sono preso il checkpoint Va bene così Non provare ad andare dietro di me Vai per prima, forza Noia Ma non dovresti insegnarmi tu queste cose? Non dovresti stare prima Devi semplicemente andare dritta, guarda È facile, facile, facile Sì, sì Guarda com'è facile Bravo Perfetta Visto che ce l'hai fatta? Visto? Oddio No, non saltare, Steph Perché? Non saltare Guarda Saltare Non so come ma ce l'ho fatta Non so come ma ce l'ho fatta C'è una cosa molto strana Dobbiamo passare tramite la rampa In mezzo a una scritta di Hollywood Ok, però aspetta Sto arrivando Dopodiché Prendere la rampa che sta lì in mezzo alla scritta E rivolare Io non so se è fattibile Vuoi andare prima tu o vado prima io? Vediamo, dai Si prova e si vede Chi va? Vai tu, vai tu, vai tu Lì dritta Ah È vista dove? Sì, sì, sì Visto adesso Ci provo, ci provo, ci provo, ci provo Uh Eh, non è semplice Di faccia, di faccia Me l'aspettavo Era la cosa più probabile Ed è quella che è successa Ok, fatto Ce l'hai fatta? Sì, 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 sì Uh, bisogna serrare Si poteva sfondare Ok No, non l'ho sfondato Io ho fatto centro Proprio all'interno Eh, ma a me risultava tutto sfondato Vai Ferre Corri in mezzo alla montagna Ci sono Attenta agli alberi però Io sto arrivando avanti Scusa Togliti Che cosa mi dai colpi tu? Aia Ho preso l'albero in pieno Rampa finale Passiamo in mezzo a una scritta Uh Dai Steph Yes Mi sono impalata nella scritta Però ce l'abbiamo fatta La prima prova a fare l'è superata Questo era un natural Imparata Barra Giro turistico Bisogna ringraziare che con i tagli Non si vedono tutti i miei fallimenti Quindi io sembro anche brava Infatti Ma in realtà non lo sono È quello che poi non si capisce Se ne facciamo uno in live Secondo me i consolini Smettono proprio di parlarti Sì anche secondo me Mi odieranno per sempre Avrebbero anche ragione Sì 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 Avrebbero ragione Però per questo sto facendo le lezioni Ferre Perché così diventi brava Avrò sempre l'amore dei consolini E prendi il rispetto dei consolini Perché è una cosa importante Ferre ti ripeto che io le mappe non ne avevo provate Dove siamo Steph? Allora perché siamo chiusi da dei muri Ma io faccio una cosa Ferre Ferre dove? Basta Basta non ce la faccio più Ciao Steph E invece torno qua perché sono pure sfortunata Allora Dobbiamo Scalare tutto il muro Ferre Ferre la smetti di investire nelle persone Dai No sono arrabbiatissima Vieni con me Ti divertirai Vieni con me Ci riposto pure sopra Ti porterò lontano perché No Steph basta Allora io vado Ok Io vado Allora Io vado Dobbiamo prendere Ferre No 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 Ferre sbagliato strada No è questa Come non è questa? Scusami Allora che serve sta rampa Con le cose per accelerare Scusami Serve dopo Ferre Però partiamo da qua Dobbiamo scalare tutto questo palazzo Giusto perché scalare il muro è easy Steph non ho capito dove sei Vedi Ci darà la speed Cioè che senso a salire lì per poi riscendere Per poi andare qua Sì magari se premevo Da qui Dove sei andata? Qua Ciao Che figo E adesso non so dove dobbiamo andare Eeeh Ecco qua in mare Ecco dobbiamo andare a farci il bagno Allora Stai calma Ferre No però non puoi fare il calco Siamo noi contro il muro Non devi perdere la calma Ok Siamo noi contro il muro Devi Devi essere un muro Ferre oggi Altrimenti non ce la fai Allora di qui Ci hai fatta tu? No Sono caduto in acqua anche io Però la calma di un muro Ok No stavo ridendo Da Piano piano sto capendo Piano piano sto entrando nella mentalità Eeeh Eeeh 3 minuti per riuscire a fare quel pezzo E adesso io mi chiedo che lo dobbiamo fare Allora Ferre provo io così Nel caso non rovino tutto anche per te Ok Credo che dobbiamo fare tipo così Eh sì L'avevo intuito Ok Aspetta che mi prendo il checkpoint Ti prego Ti prego Fammi arrivare al checkpoint Allora Qua è successo un bug È successo un bug Steph Ok Perché io non mi sono ribaltata E mi ha ucciso E non mi ero ribaltata Questa cosa non mi piace per niente Ferre Non mi piace per niente Ferre mi hai abbandonato Eh sì Perché fa schifo questa gara Ecco perché ti abbandono Ferre devi stare Va Esco fuori Credo che dobbiamo salire dentro il tubo Tipo qua Sì Altrimenti perché c'è No beh sì Oh mamma mia Ferre occhio eh Ecco Ti stavo per dire Mi potevi dire che c'era vabbè Pensavo fosse più vicino Ci sono i pullman un po' alla destra Devi andare lì Sì Pensavo fosse più Eh infatti adesso non ho preso il rincorso Io ho caldo Sto sudando E non ce la faccio più Ve lo dico eh Ve lo dico Perché oggi ci sono 48 gradi in giro Ecco qua che esagera E in più devo fare ste cose Abbiamo l'aria condizionata Consolini Quindi non Fa schifo Perché la viene che fa caldo Cioè fa caldo sta cosa Non fa fresco Ferre mi viene mal di gola Altrimenti Lasciami in pace Non ne frega nulla Dove stiamo andando piuttosto Non lo so E adesso dove andiamo Ora Qui sopra Uh Stiamo Ok stiamo per iniziare a scalare Finalmente Cioè Ferre Ma quello era tutto un riscaldamento Adesso dobbiamo scalare Questa è pure la parte peggiore Anche secondo me Allora Pronta? No Sì sì dai Sei prontissima Impenna leggermente No smetti di fissarmi Girati dall'altra parte Vai Se no non ci riesco Ecco Ok perfetto Vedi che funziona Vedi che funziona Ok eccomi Voglio cadere Ti prego faccelo Ok ok Tutto a posto Ok Mi sono distratta a guardarti Ho sbattuto il mento Per terra Devi saltare molto dopo eh Sì Sì devi saltare molto Ok ok Allora Se arrivi in quello alto Fai un bel salto Perché se no non ci arrivi Fammi concentrare Vado tutto di fila Ok Pacchete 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 Corri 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 Ci arrivo E più o meno Sì dai ce l'ho fatto Ho fatto un po' di fortuna Ma ce l'ho fatta E mi prendo il checkpoint Ok Fere ma dove stai andando Aspettami Fere No no voglio finire Il prima possibile Ho capito Non ce la faccio più io qua Io ogni volta che guardo a lei Mi schianto Non è possibile No no non mi guardare Non ti guardo più infatti Mi porti sci Ma sono un posto strano Stef Ma c'è un checkpoint Fere Sì sì Su c'è Bene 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 Ecco qua Sono ricaduto Vabbè Tu avanza Fere Prima o poi spero che ti raggiungo Sali Devi sbattere lì Poi vai a destra Sali e c'è il checkpoint Secondo me Però E tutta quella strada Invece che puoi fare tranquillamente Non guardare Non guardare Vai dritter e rampizzati Dici Sì Vai Io mi sono Non ci arrivo neanche per idea Cioè continuo ad andare dall'alto Ascolta però ho visto Che quelle Quei contene bordeaux Ti portano di sopra Ok Quindi basta seguire tutti quelli Ok forse credo di aver preso Adesso la strada giusta Credo di aver Così intendevi Così intendevo Sì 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 È perché se non era troppo difficile Ok ma Dopo tutto La strada che io ho fatto Devo ancora prendere Devi ancora prendere Che è successo Ecco qua Che cade di sotto Ecco qua Adesso io devo stare calmo Prendere questa rampa Lento e dritto Non c'è altro che importa Non c'è altro che importa Sono solo io Qua Che guardo la rampa Prendo dritto Così Con calma Supero questo muro Piano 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 Poi prendo quest'altra rampa Piano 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 E ho il checkpoint Ecco fatto Ciao Fer Mamma Adesso ti lottano indietro Cioè ma non ha senso Ce l'abbiamo fatta Fer L'importante Non ha senso Infatti noi stiamo in cima Al muro Non capisco Dove dovremmo andare Ah Perché adesso Dobbiamo andare Dall'altra parte del muro No non cadere Dove ci sarà la fuga Per andarcene Ok Ha perfettamente senso Allora io adesso propongo una cosa Facciamo un buco nel muro E ce ne andiamo Finiamo Eh ma non abbiamo nulla Per bucare il muro Eh questo è un buon problema però Eh Dimmi Ma Che vuoi Ah Devo scendere nel balcone qua sotto Aspettami Aspettami che arrivo Ti aspetto ti aspetto Questo è interessante Adesso ti devi buttare qua Ha funzionato Ok Perfetto Rampine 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 Verso destra Adesso verso sinistra Sopra l'autobus Alzo No In mezzo ai due autobus No Non è andata bene Ciao Non è andata bene Ciao Ok Verso destra Leggermente verso destra Eh vabbè Però non me lo dire prima Cero Stai zitto Non mi dai consigli Perché i tuoi consigli Mi confondono Non mi piacciono Capito Ok Ok Ce la faccio Ce la faccio Sono pronta Non ti parlo più Ormai Sguera Sto diventata troppo brava Anche più brava di te Oh yes Perfetto Autobus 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 Sto andando stortissimo Ti prego non cadere qui Bravo Rampa E prendo il checkpoint Yes Ah no No Te l'ho fatto Uh non hai Il salvataggio che ho fatto Mamma mia Ok ti vedo Ti manca pochissimo Ti manca pochissimo Sì Ciao Steph Ciao Vai Ferre Dimmi che la fine Dimmi che la fine Credo di sì Non finirà mai No no io credo Vedo ancora un sacco di altri checkpoint Non finirà mai Ferre l'autobus come rampa L'hai vista troppo tardi? No Non è che l'ho vista troppo tardi Ho presa storta direttamente Ok L'ho vista e l'ho presa storta Ce l'ho fatta Avanzo così ti dico Se siamo vicini al finale Vado Vado tutto di fila Tutto di fila Oh mamma mia Oh mamma mia Oh mamma mia Ferre Dobbiamo fare una salita ripidissima Eh Dopodiché Ok qua c'è un rettilineo Molto tranquillo Rampa Altro rettilineo Secondo me siamo alla fine Anche perché sono sopra Quindi Eh eh Cioè dovremmo essere alla fine Tecnicamente se la mappa ha un senso Cosa che in realtà non ha Dovremmo essere vicino alla fine Anche questo pezzo non ha molto senso No non sono morto Mi sono imparato qua Devi impennare al massimo Ah ok Andare lenta e impennare Andare lenta e impennare Andare lenta Sì sì lenta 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 Impenna al massimo Ok Eh no Troppo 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 Più lenta più lenta più lenta Vabbè Avanzo fare Rettilini giganteschi E secondo me Adesso vado nel rettilineo Alla sinistra E la gara è finita Però non finirla Se no non me la fa completare Ok Ti aspetto qua Quindi mi aspetti lì al traguardo Vabbè Vabbè Tanto ormai dopo 20 minuti di gara Non mi costa nulla aspettare un attimino Dopo 20 minuti siamo alla fine Andiamo insieme Fede Andiamo insieme Vai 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 E concludiamo Ovviamente in penna Ovviamente in penna Perché credo Che dobbiamo fare un bel volo Oddio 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 Sì abbastanza Ok Ok Ci sono Lo vedo il finale Lo vedo Lo vedo E ci siamo Alleluia Non ne potevo più Guarda non ci credo Che si Fai tutte le mani sudate 20 minuti e 19 secondi Mamma mia Che fatica ragazzi È stata davvero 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 faticosa Ma super mega bella Bene che se ne esiste Tutta scelteci un bel like Questa è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare lì Descrivervi per non perdermi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Ciao